Stasera, in ricordo di tutti i defunti, celebrerò nella Basilica Cattedrale di San Marco un'Eucarestia in loro suffragio, ricordando anche naturalmente chi ha sofferto, i parenti, a causa di queste morti, molte volte in solitudine, e naturalmente chi ha operato per cercare di alleviare fino alla fine, prendendosi cura di questi nostri fratelli e sorelle. Nel primo anniversario a livello nazionale di tutte le vittime della pandemia, il Patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, anche in veste di Presidente della Conferenza Episcopale Triveneta, ha voluto far sentire il suo personale messaggio di conforto a tutti coloro che sono più provati. Oggi, 18 marzo, è la prima volta che l'Italia si ritrova nel ricordo dei defunti che sono morti a causa del Covid-19. È un momento importante per la comunità nazionale. D'ora in poi ricorderemo questa giornata come una giornata drammatica, perché ricordiamo la teoria dei carri militari che portavano via le bare dalla città di Bergamo. Come credenti, ma anche come uomini, questa giornata ci chiama a riflettere sulla fragilità dell'uomo e la necessità di costituire una comunità sociale forte, nel senso che integri le varie componenti, soprattutto iniziando da quelle più deboli e quelle più fragili. Pur in un momento ancora difficile, l'invito del Patriarca è quello di non perdere la speranza.